Un giardì prezioso la meva illa, la quietud e il perfum selvaggio d'un entorno tancato che brilla, un sol che pinta d'or il paesaggio. Memories d'antica gente grunciades nel vento di maestral come un estel, che non segui noblidades e per sempre reflectides al mirale del cielo. Dice il cor d'aquesta serra ploren pedres di soledà, la veu di bocca della terra desperta l'intima veu di libertà. Miro amb rispetto a aquest encanto e il suo cos generoso d'herba blonda, amb l'ullo curioso d'un enfant, l'hum de speranza dins la calma dell'onda.